Musica Ingresso in campo, Snow Cup Penultima giornata di campionato, Zenith di Capitano Missanelli contro Atronico Neapolis di Botti Arbitro di incontro, Sergio Stanziano Saluto al pubblico delle due squadre Passa la Neapolis Ora tocca allo Zenith Capitano Capitano Sceglie il fischietto e sceglie il campo Campo, balla, campo quale In bocca al lupo alle due squadre Sceglie il fischietto e sceglie il fischietto e sceglie il campo Sceglie il fischietto e sceglie il campo Prende il fischietto e sceglie il campo E sceglie il campo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.